Assessore Sciauli, oggi è stata presentata Agriest. Qual è il ruolo della Regione Friuli Venezia Giulia? Il ruolo della Regione Venezia Giulia è secondo me assolutamente importante, ma devo dire in piena sinergia con l'ente Fiera e anche con l'Università di Udine, che ha svolto un ruolo ovviamente importante per quanto riguarda la preparazione dei dibattiti e dei convegni. Il ruolo della Regione è essere convinta che con percorsi di dibattito e di approfondimento si possano dare degli strumenti, una cassetta degli attrezzi nuovi ai nostri imprenditori agricoli, ma nello stesso tempo anche far percepire, e mi sembra che sempre più nella cultura collettiva questo stia avvenendo, l'importanza del settore primario e agroalimentare, non solo per chi fa dell'agricoltura una professione, ma per il turismo, per il paesaggio e per tutti i settori socio-economici del territorio. Un palcoscenico importante anche per il lancio del PSR. No, questa è una fortunata coincidenza, diciamo anche voluta. Lanceremo ufficialmente il piano di sviluppo rurale ad Agriest. Abbiamo già fatto degli incontri sul territorio, ma questa sarà l'occasione per lanciarlo ufficialmente e dar via all'apertura dei primi bandi. Come ho già avuto modo di dire, il primo bando, anche per scelta politica e per convinzione, sarà quello sul pacchetto giovani e durante Agriest saremo in grado e potremo confrontarci su tutte le misure del PSR anche con strumenti innovativi. Abbiamo pensato delle question time proprio per permettere agli imprenditori ma anche ai cittadini di porre delle domande sul piano di sviluppo rurale. Assessore, in sintesi però tra 7 anni l'agricoltura del Friuli Venezia Giulia sarà uguale? No, non sarà uguale e secondo me ci sono anche alcuni dati eclatanti forse passati sotto traccia. Noi abbiamo aperto già un bando condizionato che è quello sul biologico. Giusto per fare un esempio, abbiamo avuto un più 150% di domande rispetto alla scorsa programmazione. Allora anche qui non pensiamo che il mondo dell'agricoltura sia insensibile, rigido e solo tradizionalista. Anche il mondo dell'agricoltura, gli imprenditori agricoli stanno capendo che ci sono sfide nuove e stanno ovviamente andando in quella direzione. Io credo che avremo un'agricoltura fatta di più biologico da un lato ovviamente, ma anche di più qualità, garanzia dei prodotti e trasparenza dei prodotti. Credo che finalmente l'imprenditore agricolo stia capendo che la riconoscibilità dei prodotti, la denominazione tipica non è un lusso, è la richiesta minima del cittadino consumatore. Quindi io credo che ci troveremo con un'agricoltura del Friuli Venezia Giulia ancora più improntata alla tutela delle nostre specificità ed eccellenze, ma ancora più improntata alla qualità dei suoi prodotti.